Bentornati in un nuovo video, oggi un'altra proposta per Halloween, credo sia la terza, la quarta, non lo so perché non ho ancora deciso come sistemare un attimo la programmazione dei video. Comunque ho deciso di realizzare, sì, ho peccato di poca originalità, lo ammetto, Catwoman, però era una cosa che non avevo mai fatto e mi ispirava parecchio, volevo provare a farla e niente, questo è il risultato finale. Per la prima volta ho provato a fare contouring sulle tette. Queste non sono le mie tette, queste sono disegnate ovviamente. Non ho registrato quel pezzo di video perché era una prova. Niente, adesso poi vedo un attimo in foto come viene. Comunque, Catwoman è semplicissimo da realizzare. Non avete bisogno di grosse cose, necessariamente di prodotti per il paint per realizzarlo. Potete usare per la mascherina nera Supra color nero, acqua color nero, oppure come ho fatto io in questo caso, un eyeliner. Io ho utilizzato un eyeliner in gel di Elf, ho deciso di utilizzare questo più che altro perché lo stavo finendo, stava diventando secco e lo lavoravo male comunque sulla palpebra, quindi l'ho riciclato e ho deciso di farci questa make up. Niente, io vi lascio alla realizzazione, spero che vi piaccia, vi mando un bacio e noi se vi va ci vediamo nel prossimo video. Per il trucco occhi, dopo aver applicato il primer, uso come base il Long Lasting Nero di Kiko. Faccio uno smokey eyes con il pigmento Blue Black di MAC che sfumo verso l'alto e verso l'esterno con il grigio della Ultra Matte V2 di Sleek. Ciglia finte che incollo con la Duo e passo poi alle sopracciglia con la matita nera di Essence e il marrone scuro della Kit, sempre di Essence. Nell'arcata sopraccigliare utilizzo un correttore in matita di Debbie e illumino con un grigio glitterato, lo stesso che uso nell'angolo interno. Long lasting anche per la rima inferiore che sfumo con un ombretto nero opaco, mentre per l'angolo interno, sempre inferiore, utilizzo il Black Track di MAC per fare la codina. Per la mascherina traccio prima i bordi con una matita nera e riempio poi con l'eyeliner in gel di Elf. Oh, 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 oh
Per dare profondità alla mascherina intorno ai bordi, applico un po' di nero opaco che poi sfumo per bene ed è il correttore. Scusate la pessima messa a fuoco di questo pezzo, comunque vagamente si capisce. Faccio dei punti luce con il Supracolor di Kryolan e delle cuciture con l'eyeliner nero e l'acqua color bianco. Labbra, matita nera per contornare, Red Velvet di Lying Crime per riempire sfumandola bene col nero e al centro tampono con Vampire Kiss di Manic Panic. Questo è il risultato finale, io spero vi sia piaciuto, vi mando un bacio e noi ci vediamo al prossimo video.